prego. Buona giornata. Ci batti la palla. Ci batti la palla. Ciao Antonio, sono io. Senti, ascolta, io oggi non vengo all'università perché non mi sento molto bene. Fammi sapere tu come va, ok? Ciao, grazie. Che c'è? Mi sono tagliato. Fammi vedere. Vabbè, non mi metti. Vado a metterci un po' d'acqua. Thank you.
Sì. Ma chi è? Qui mi studi giurisprudenza? Sì. Sono solo al secondo anno. Futuro avvocato. Ma tuo padre no? E che cosa ti piace fare nel tempo libero? Mi piace la musica. Il calcio. Il calcio. Quindi giochi in una squadra? Giocavo. E per una squadra professionale? No. Una squadra amatoriale di ragazzi. E la passione per il calcio. E che ruolo vivi? Questa è la stanza. Era tanto che nessuno c'entrava. Sara, ti sto andando via. Ciao. Ciao. Grazie di essere venuto, è stato bello averti qua con me. Grazie. Oh, allora ci vediamo, fatti sentire qualche volta. Non sono d'accordo. Ciao. Ciao. Che bello sentire il cuore di Francesco. Anche lui amava il calcio. Che bello sentire il cuore di Francesco. Anche lui amava il calcio. Caro Mattia, non sai quanto avrei voluto mandarti questa lettera da tanti mesi. Ma non è facile accettare la morte di un figlio. I genitori pensano sempre che la cosa più bella sarà vedere crescere i propri figli e guardarli diventare grandi, mentre i nostri capelli diventano, piano piano, sempre più bianchi. Io
Non volevo donare il cuore del nostro Francesco. Pensavo che fosse inutile farlo sopravvivere. Fare sopravvivere una parte di lui quando lui non ci sarebbe stato più. Invece, so che Francesco è ancora vivo. È tra noi. È nel mio e nel tuo cuore. E questo mi fa stare bene. Mi fa sorridere quando mi guardo allo specchio. Mi fa sorridere quando vado alla sua tomba a trovarlo, per portargli i tulipani che gli piacevano tanto. So che il suo cuore, le sue emozioni, sono dentro di te. E spero che anche tu senta il mio Francesco, che sorrideva sempre la mattina appena sveglio, che piangeva per i film d'amore e che rideva a crepapelle alle barzellette dei giornali. Mio figlio è nato piangendo ed è morto stringendomi la mano sorridendo. Ricordalo, la mattina, quando ti svegli, tu sei una parte di lui e vivi la vita sorridendo, come lui avrebbe fatto e come penso. Tutte le mattine di sole, il suo cuore ti dice di fare. Ti voglio bene, Sara.